Se avete bisogno di crediti sicuri e che arrivano subito, passate nel link in descrizione e con il codice DEXTER riceverete il 6% di sconto E ciao a tutti amici, sono il vostro caro Dexter e oggi siamo pronti a trovare il mondo su FIFA perché oggi è Black Friday E quindi ci sono molte offerte, ho anche i pacchetti della Weekend League Quindi spolliciata più non posso per altri spacchettamenti di questo genere Ma adesso sono pronto a trovare il mondo intero Hanno messo i pacchetti promo, hanno messo i pacchetti promo Regà, se spacchetta, a volontà, se spacchetta, primo pacchetto, una merda, buttiamolo via Guarda, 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 le merde, le merde, le merde, le merde Ah sonne è buono, altro pacchetto, regà questi sono bellissimi pack, però voglio un'icona Vai che è buono Dai, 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 walk out, vai, walk out Noia, non è noia Non è noia Porca miseria FIFA, fammi seri, un bel workout come se deve E attenzione Buono, buono, dai, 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 walk out, walk out, walk out Strootman Oh, oh, walk out, che cazzo l'aveva visto? Ah, è una merda Ah, è una merda Apriamo due pacchetti horrorari, dai Oh, buono, buono Dai, vai, dai, dai, ti prego, ti prego, ti prego Ronaldo Messi, chi è? Modric, Modric Perisic Bene, ma non benissimo ragazzi Io me lo tengo Dai, questo è un altro bono Un bono come un cascio nelle palle È giunto il momento di un mega pacchetto Primo pacchetto Giocatori oro rari maxi E qui troviamo un walk out Lasciate un like se non l'avete ancora fatto perché questo è un walk out 3, 2, 1, oh, allagato, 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 è buono Dai, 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 che è buonissimo, dai, che è buonissimo Chi sei? Buonaventura Belli capelli, Lemina, eh, mi hanno messo le cose del Natale, no? Gli hanno spruzzata neve artificiale in testa Giustamente siamo nel periodo natalizio quasi Oh Prego, Fifa, te prego Sai che buono l'olandese non è mai buono Snyder Porca miseria Ma una bella icona Io non è possibile non ho mai trovato un'icona Ma la troverai molto volentieri Una sola, eh Ma pure se vale 400.000 Non ci va bene, no? Oh, attenzione, attenzione Sì che è buono, sì che è buono, l'ho detto Però non è if Ibra, ibra, ibra Non è ibra, porca troia Ibra volevo Svedese Guarda me lo scarto Trig, so triggerato Signori Ma che torno a maxi Dai, dai, dai Una sculata, una sculata, una sculata, una sculata, una sculata, una sculata Perda! Guarda le merde Non so parole Bene, dai, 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 dai Mega, mega, mega Ma walk out, walk out Cavani, Cavani, Cavani Non è Cavani Godin Ma va, va un culo Gimenez Oh, questo è buono Vai, questo è leggenda Vai, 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 vai Uh, Ronaldo Ronaldo Vai, è un buffone No, Belotti Belotti Bem Dagli, dagli, dagli walk out Dagli icona Dagli icona Dagli icona Dai, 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 dai Non è icona Vai, che buono Dai, che buono Iniesta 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 Walk out Sei tu Iniesta Va bene così Ottimo Iniesta Bene così Bello mio di casa Nel club Vai, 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 vai Un altro walk out, un altro walk out Icona stavolta, Icona Dai, dai, dai Che Icona non è Icona, merda, non è Icona Chi sei, chi sei Ibra, Ibra, Ibra Ibra, Ibra, Ibra Ibra, Ibra Imovich Dio Zlatan Se non lasci un like Ti fotte la vita Ibra Imovich 88 Proprio lui, bene così Prima proprietaria ovviamente Nel club Dai, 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 vogliamo una leggenda, vogliamo un'icona Vogliamo un'icona, icona, icona Un'icona ancora Un altro walk out Ti prego dimmi che è un altro walk out Si cazzo Si cazzo Si cazzo Alba Bene, bene, bene Cosce il nip pure, me lo tengo Minchia Le si mi tengo tutti Oh, buono If Dai, Lukaku Si Lukaku Nainggolan No, dai, che schifo Dai, che schifo Dai, che schifo Ma non è finita Perché Dieci If In dieci Siamo pronti a spacchettare Siamo pronti a trovare Il mondo La squadra della settimana Non so se ve l'ho fatta vedere Ma è questa Guardate Che bestie ci stanno Dobbiamo sperare nelle bandierine Belga Con Nainggolan E Hazard Dobbiamo sperare nella bandierina argentina Con Icardi Dobbiamo sperare nella bandierina Francese Cilena O tetesca Per il resto le altre bandierine fanno un po' cagare Se troviamo Pogba Fanno un casino, raga E siamo pronti A spacchettare Io direi di procedere subito con il primo pacchetto E subito con il primo hit Bandagli induggi Spolliceva più non posso Dai Dai FIFA Dai FIFA Dai che buono Belgio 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 Chi cazzo è? Una pippa Madonna è il peggiore Il peggiore Me Castro io Mi sembra lo zano L'anno scorso trovavo lo zano Mo Castro Pure doppione Vabbè ma era solo il primo pacchetto Concentrazione Apriamo uno così Uno così Uno così Pacchetti Da magna ai polletti Invece è buono Lo vedete? Questo è il cuore di FIFA Il cuore delle carte Da onda su onda Cagava Cagava vabbè Una volta Mo' è diventato stitico FIFA con le sculate Lo sapete Va a caso A volte ce stanno E a volte non ce stanno Adesso ce sta Ad esempio Non è if Però è buono Dai che buono Dai Brasile Brasile Oddio Oddio Fanculo Non è Neymar È Coutinho però È Coutinho 86 Workout Coutinho Lo vedete FIFA va a caso E dai Che spacchettamento Frizzantino ragazzi E va bene così Nel club Quindi mi sento sculato Quindi è il momento Di un altro giocatore Squadra della settimana Francese Francese Pogba Daglie Pogba Daglie Francia Bandierina della Francia Daglie Dascele Te prego FIFA Te prego FIFA No No Ma L'immortacci Tua Nel club Ne apriamo un altro Esco dalla stanza Ok 3 2 1 Ciao È nero Non credo che sia tanto buono Non ho capito che è nero Ma è buono No è nero in tutti i sensi È del Bayor Sì La del Bayor Ma che è Regà qua dobbiamo trovare Pogba Ingolan Vital La violetta Apri un pacchetto Te Qua Tra questi che vuoi Io me ne vado E mi devi dire chi è trovato Ok No io ho già cliccato Hai già cliccato Brava Ma me ne vado Di solo che è buono Non è buono È nero Sono tutti neri Ma è quello di prima Come è quello di prima È un déjà vu La violetta ma Ti dicevo Dobbiamo fare le cose con cano Guarda mi tocca pure scartarlo Ma quanto scartarlo è il Bayor Devi far trovare Pogba o un 9 o l'anno Capito Vedete Io adesso mi bendo Non te ne andare Mi resto qua Mi bendo Con questa Oh Ma voi aspettate Porca miseria Spero si vede Ok Dimmi se è buono Eh ma tra poco Arriva Dimmi se è buono Beh meglio di quell'altro Vabbè è una merda Insomma È una merda Ma si ma chi è Raffaele Tu la trova 84 Tu la trova 82 Vogliamo Oh Pogba Tu ricordi Pogba Capito Deve essere uno buono Non ti sento parlare È del Bayor Sì Non è bello Non è bello Vattene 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 Dai Pogba Dai in angolano Sicuro è del Bayor Sicuro è del Bayor Guardalo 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 De Bayor Tedesco Non è Mustafi Merda Manco Mustafi Mi hai trovato Sfieler Dai Dai Un altro Di fila Ho allaccato Ho visto tipo Una sorta di lag Strano Dai che buono Dai che buono Dai che buono Non vedo Non vedo Non vedo Non vedo Non vedo Ti prego FIFA mio Per favore Pastore Sì Uno buono E andiamo così Pastore Io voglio Pogba Però Dante Pure walk out Sì ma sei una pippa Dante Ma divina commedia Via Ultimo pacchetto Però Adiamo a fare un altro Paio Oh Intanto Guardate Un altro Tabellone Spagnolo Esterno sinistro Vitolo Dai fammi uscire uno FIFA Dai Forza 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 Ma vaffanculo Vai Ma vabbè No vaffanculo E' buono E' neto Va bene Un altro Bono Dai Dammelo Cosba Argentino Questo Picardi Ricazzi Riccardi Maurito 87 E vai così Ragazzi E andiamo così Maurito Riccardi 87 Gran giocatore Beh ragazzi Spero che il video vi sia piaciuto Lasciate tanti like Iscrivetevi al canale Se ancora non l'avete fatto Fatemi sapere Se volete altri spacchettamenti Con tanti bei pollicioni Un abbraccione Un salutone E' ci vi ciò Ciao Ciao Ciao